14 agosto. Ecco chi prende i bagni quest'anno. Però sulle spiagge ancora incredule, Ferragosto sta preparando il sole. Solitari pellegrini verso le ferie, i più audaci si avviano alla volta di uno sprazzo d'estate, e tra questi è anche Perpetua. Le velocità si accrescono col bel tempo, finché all'ultima ora il classico esodo di mezz'agosto si muta in assalto impaziente. Presto, prima che il tempo torni a cambiar parere. Mentre la reina asciuga, si aspetta che lo scaldabagno celeste porti l'acqua alla giusta temperatura. Finalmente, venuti i giorni ragazzi in cui l'orario della piscina è inderogabile come l'inverno quello della scuola. Anche i camerieri, senza prendere treni, vanno in vacanza, e anche le sedie dei caffè. In vacanza perfino le strade. E il cavallo bianco non guarda con ansia la scala di Spagna, se mai ne scendano eventuali passeggeri. Le fontane cantano finalmente sole nelle piazze, alzano verso chiese e monumenti i loro vocalizzi di cristallo. Qualcuno è rimasto ad emulare le statue dei fiumi, altri mediante una mancia scrocca la doccia agli illustri immortali che non possono assentarsi dalla loro gloria. Le sonagliere delle diligenze si rivesteranno con le musiche di settembre. E voi che aspettate, figlioli? Pulcinella ha fatto sciopero, voleva dal burattinaio le ferie pagate.